www.mesmerism.info Va bene, va bene, va bene Che dietro mi è largo? E porta! Fuori, portalo fuori il calcio Arriva, arriva, uno, due, arriva, uno, due Palla a terra! Allee! Non vivo, non c'è! Non vanno, non vanno! No, vanno vanno! Non vivo, non vanno! Non vanno, vanno! Vanno la terra! D'acqua, vanno! Sì, vanno la terra! Sì, Franci! Sì, Franci! Sì! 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 Parti, parti, ventici, partii! Parti, ventici! Croce, croce a ventici! Arriva! Torniamo, eh! Go! Dentro, dentro che c'è! Bravo! Facciamo torare! Ah, cociuda! Partito! Vamo! Vigiales, vigi! Vigiales, vigi! Vigiales, vigi! Vigiales, vigi! Ehi, dai siamo, dai siamo, dai siamo, dai siamo! Bravo Ale! Ale! Bravo Franci, ben arci! Grazie a tutti!